Scagliara, Autospinter Castelnuovo Scrivia. Presentiamo la formazione con il numero 1 Martina Revetto, numero 6 Francesca Pia Angelo, numero 7 Tagliara Maria Madonna, numero 4 Enrica Favia, numero 10 Carlotta Serpentini, numero 13 Capitano Claudia Colli, numero 14 Francesca Bernetti, numero 15 Ilaria Bonvecchio, numero 21 Emilia Cagruto, numero 25 Lisa Bassi, numero 29 Rebecca Francia, numero 44 Valentina Piatti, allenatore è la signora Francesca Zara. E ora la Schiavone Ponzano, con il numero 2 Maria Rossi, con il numero 5 Maria Bianchi, con il numero 7 Federica Iannucci, numero 9 Francesca Leonardi, numero 13 Luisa Pianaro, numero 13 Noemi Giovanni, numero 14 Giovanna Martinez, numero 20 il nostro capitano Costanza Niccoli, e numero 23 Teresa Piccola, numero 1 Anna Martucci. Il capocannatore è il signor Nicola Zanco. Gli arbitri dell'incontro saranno i signori Andrea Mammoli e Diego Secchieri. E ora l'inno nazionale. Attenzione comunicazione di servizio, chiediamo cortesemente al pubblico di rispettare il distanziamento, di rimanere seduti nei posti che vi sono stati assegnati e di non creare assembramenti durante il corso della partita e alla fine dei tempi. Ringraziamo per la collaborazione, grazie.
Amici di Streaming Sport di Veneto Globe, buonasera, benvenuti alla Palaciconia, quarta giornata del campionato di Serie A2 Girone Nord. Torniamo al Palaciconia, secondo turno consecutivo interno per la formazione della Schiavon Ponzano, ancora a secco di soddisfazioni in questo campionato. Le biancoverdi di coach Nicolas Zanco ospitano oggi una delle squadre candidate a fare un campionato da protagonista, l'Autosped Castelnuovo Scrivia, formazione che nella teoria è una delle grandi candidate naturalmente a un campionato di vertice in questo girone nord. Ponzano si presenta a questa sfida con l'infermeria piena zeppa e che sicuramente quindi con rotazioni ridotte al minimo per coach Nicolas Zanco, che ha perso nell'ultima partita Alessia Ghevo per una distorsione alla caviglia. La lunga proverà a rientrare per la prossima partita, mentre mancherà anche per questa partita Giovanna Martinez, non ce l'ha fatta, contrattura, problema muscolare per lei, quindi rotazioni super ridotte. Percorso di Nicolas Zanco che vede naturalmente allungarsi la lista degli indisponibili, che contavano già Rescifina, Camporeale ed Este. Intanto grandissimo recupero da parte di una delle grandi sorprese di questo avvio di stagione, che è Matilda Bianchi, che oggi ha guadagnato con merito il ruolo in quintetto base. Intanto stoppata di Gatti su Miccoli, i centimetri. Altro grande intervento di Bianchi, che sicuramente si sta già facendo vedere, giovanissima Matilde, classe 2003, si sta sicuramente facendo vedere. La scorsa partita è rimasta in panchina o ha giocato per pochi minuti. Attenzione al movimento di Gatti contro Miccoli, e questa sarà una delle chiavi dell'incontro. Castelnuovo potrà giocare sui centimetri delle sue lunghe che Ponzano non ha, perché di fatto deve fare i conti con la sola Miccoli, che dovrà stare attento anche a livello di minutaggio. Parte velocissimo, qui c'è probabilmente un contatto sospetto sul contropiede, sbaglia però Castelnuovo la soluzione, prova ad andare fino alla fine. Celani gira la palla, rischia l'infrazione di passi da parte di Bianchi, che poi mette un po' di ordine. C'è il blocco di Miccoli per il pick and pop il pick and roll con Leonardi. Ancora ci prova Miccoli, che si gira, mette il tiro più difficile della sua gara e mette anche a tabellone i primi 2 punti della partita. Importante che si sblocchi Costanza Miccoli. Adesso vediamo la reazione con Bonvecchio, che cerca una compagna libera, si va da Podrug, qui ancora libera Gatti, che poi si divora un canestrone e sbaglia ancora la lunga di Castelnuovo con Miccoli, che prova a inventarsi qualcosa, va fino alla fine, non c'è contatto, c'è un contatto ma non falloso, e poi 2 giocatrici a terra, contropiede con il fallo di Bianchi sul contropiede di Claudia Colli. Giochi e ritmi molto alti in questi primi 2 minuti di gioco. Intanto Castelnuovo tocca quota 4 nel punteggio, e chiaramente Ponzano dovrà giocare proprio sull'energia e sul motore delle sue giovani. Tanto vediamo che c'è un posizionamento che adesso viene corretto a rimbalzo, ma vedete anche proprio la differenza di centimetri tra Gatti e Miccoli, che qui fa un buon tagliafuori. La palla a Zitkova, grande protagonista nella sconfitta contro Mantova della settimana scorsa. Sarà sicuramente importante il suo apporto a livello di punti. Ancora buono il lavoro sul pick and roll, prova Celani da 3 punti, il rimbalzo che premia l'ottimo tagliafuori di Bonvecchio, e il fallo commesso da Francesca Leonardi. Anche da lei ci si attende una prestazione di maggior impatto su questa partita. Attenzione che è stato fischiato, no scusate, il fallo è stato fischiato proprio a Bonvecchio su Leonardi, quindi 2 falli, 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 2 falli,
correggiamo subito il tiro di quanto detto, la rimessa in favore di Ponzano, proprio con Leonardi in possesso di palla, prova a dare la palla dentro per Miccoli, ancora Costanza Miccoli, funziona bene il gioco alto e basso tra le due giocatrici, grande iniziativa di Tayara Maria Madonna che va fino alla fine, coast to coast, dicono gli americani, da campo a campo. 6-4, nuovo vantaggio per Scrivia. Ora Leonardi prova a partire con la mano sinistra, tenuta da Podrug, prova ad andare fino alla fine, poi si palleggia però palleggia sul piede, probabilmente c'è comunque stato un tocco della difesa di Scrivia, ci sarà rimessa in favore di Ponzano con 8 secondi sul cronometro, esce dai blocchi Leonardi che la ridà ancora a Bianchi, deviazione e altra rimessa, 7 secondi per arrivare al cronometro dei 24. 6-4 per Castelnuovo, ancora Bianchi per Leonardi, 5 secondi per provare un tiro, riesce a prendere una gran linea di fondo Francesca Leonardi, 6 pari e la faccia è quella giusta per Ponzano in questi primi 3 minuti di gioco. Colli, lo scambio per Bonvecchio, pallone sotto per Gatti e c'è ancora il fallo commesso da Bianchi ed è il secondo fallo e c'è subito il cambio, peccato perché l'energia di Matilde sarebbe servita, però purtroppo un po' di inesperienza alla fine paga, anche poi spesso e volentieri sui contatti. Immaginate la differenza di centimetri tra Matilde Bianchi e Valentina Gatti che sbaglia, ma poi c'è rimbalzo offensivo da parte di Bonvecchio ed è questo che non deve fare Ponzano, deve evitare proprio di concedere occasioni extra a una squadra come Castelnuovo che poi gioca una pallacanestro sublime con il canestro molto buono da parte di Tayara Maria Madonna. Ancora il pallone per Leonardi, il ferro le sputa la conclusione, ora il contropiede da parte di Colli che va da Bonvecchio, prova a partire, ancora il gioco in post basso, Gatti arma il tiro e va a segno, solo rete per Valentina Gatti che naturalmente ha scelto anche il numero 44 non a caso. Rimessa intanto per Ponzano con ancora Rossi che prova a darla a Leonardi, prova a muoversi Leonardi, va fino alla fine Francesca Leonardi, forse c'era un contatto su di lei, ma che sfortuna su questa conclusione da parte di Francesca Leonardi, probabilmente ci stava anche un fischio da parte della coppia arbitrale. Questa è un po' una costante di queste prime giornate, attenzione al backdoor molto bello da parte di Castelnuovo che poi eccede in... Forse c'era un contatto su di lei, ma che sfortuna su questa conclusione da parte di Francesca Leonardi, probabilmente ci stava anche un fischio da parte della coppia arbitrale. Questa è un po' una costante di queste prime giornate, attenzione al backdoor molto bello da parte di Castelnuovo che poi eccede in generosità e poi Iannucci va da sola a farsi tutto il campo e deposita il canestro del -4 quando abbiamo giocato la prima metà del primo quarto, +4 per Castelnuovo. Madonna, pallone dentro, un ottimo anticipo di Miccoli che le cose migliori le sta facendo vedere in difesa, contropiede suntuoso per Iannucci che con l'aiuto del ferro deposita a canestro, un ottimo contropiede, deve chiamare time out coach Francesca Zara perché Ponzano ha reagito al primo tentativo di fuga da parte di Castelnuovo e sicuramente Ponzano ha trovato le giuste contromisure in difesa, chiudendo naturalmente l'area, ed è chiaro che in questo momento poi anche le energie e la tenuta fisica delle due formazioni farà la differenza. Tantissime le rotazioni a disposizione di coach Francesca Zara, che adesso sta parlando con le sue con grande calma perché chiaramente vuole ragionare su sappiamo che Ponzano è sempre stata protagonista in queste prime 3 partite di ottimi primi quarti per poi
sciogliersi con il passare dei minuti. È successo con Mantova quando all'inizio del terzo quarto è arrivata una poderosa pioggia di triple della squadra avversaria che di fatto ha deciso la partita. Adesso vedremo qui in pienissima emergenza. Approfittiamo anche per dirvi chi sono gli arbitri. Sono il signor Andrea Mammoli e il signor Diego Secchieri, che stanno dirigendo questa partita. 10 per Ponzano, 12 per Castelnuovo. Si riprende a giocare con Rossi a marcare uno dei pericoli numero 1. L'abbiamo già vista in azione, per lei già 4 punti sul tabellone. Ora il pallone per Bonvecchio che va da Colli in 1 contro 1. Buona la difesa di Iannucci, che naturalmente deve stare attento a non fare falli. Ponzano, attenzione, la buona palla recuperata da Leonardi, che poi la dà lunga per Iannucci, che fa un miracolo a tenerla. Deve scaricare questa palla, invece la va a prendersi un gioco da 3 punti. Canestro valido per Federica Iannucci, che si è intestardita un po' sotto canestro a non dare la palla sotto, la palla fuori dall'area di 3 secondi, ma è stata efficace. Ha avuto ragione lei, perché si è andata a prendere il canestro del pareggio, ma anche la possibilità di dare un vantaggio, di far rimettere la testa avanti a Ponzano. Intanto un cambio, è entrata Matilda Repetto, è uscita Ilaria Bonvecchio nelle fila di Castelnuovo. Tiro libero aggiuntivo per Iannucci, che va a segno. 7° punto per Federica Iannucci. Pallone che ora gira per linee esterne. Proprio la neo entrata a Repetto, va da Podrug, vediamo come la tiene. Celani la costringe all'infrazione di passi e palla recuperata per Ponzano, con gli arbitri che adesso richiedevano il pallone. Naturalmente la palla deve essere sempre toccata dai fischietti prima di attenzione a quel tentativo di Iannucci, che va dentro, va a prendersi il fallo di Colli. È entrata a testa bassissima Federica Iannucci, fischio che un po' scontenta un po' tutti, un po' perché Ponzano voleva i 2 tiri liberi, un po' la difesa di Castelnuovo che non voleva il fallo. Impattato il computo dei falli, e c'è un altro cambio. Sta per entrare Enrica Pavia, esce Colli, Claudia Colli, nelle file di Castelnuovo. Rimessa da fondo per Rossi, che vuole servire a Leonardi in uscita dai blocchi. Palla un po' lenta, ma Ponzano riesce a uscirne lo stesso, con Miccoli che tira la palla ancora una volta, che danza sul ferro, esce, prova a partire con le marce alte subito per Repetto, ancora per Podrug, pallone sotto per Gatti contro Miccoli. Che bello questo gioco alto-basso della formazione di Scrivia, che ritorna in vantaggio. +1 per la formazione biancorossa. E ora Ponzano prova a reagire con il blocco di Miccoli su Leonardi, poi ci va ancora Iannucci a giocare in post basso. Bello il movimento di Iannucci, che si beve Taiara Maria Madonna e va a depositare il 9° punto della sua partita. Inizio funambolico di Federica Iannucci, a cui probabilmente ha fatto benino partire dalla panchina. Un po', diciamo, queste mosse strategiche. Grande difesa di Celani intanto su Podrug, che poi segna un canestro comunque di elevata fattura. Ci sta provando Ponzano, e a testa altissima fin qui. 6 minuti e 15 secondi di grandissima qualità per la formazione biancoverde. Leonardi prova a girarsi sul perno, rischia l'infrazione di passi. Si va ancora da Miccoli, che va dentro, ma viene sputato il tiro e poi sbaglia il rimbalzo di Podrug, e poi la palla recuperata da Rossi, su cui probabilmente c'era anche un fallo. Leonardi dal tiro libero sbaglia. Peccato per Ponzano, che ha avuto delle belle occasioni per tornare a contatto. E allora vediamo Repetto in possesso di palla. Ottimo lo show difensivo di Celani, e Ponzano infatti riesce a recuperare il pallone molto bene. Il lavoro della formazione biancoverde in difesa. Ricordiamo il punteggio: 16 per Castelnuovo, 15 per Ponzano, che sta reggendo. Esce
in post alto Miccoli, poi prova ancora Iannucci che si intestardisce, va dentro, probabilmente c'è un contatto su di lei, ma si prende il suo rimbalzo, non c'è spazio e c'è inflazione di passi. Questa volta troppo, c'è intestardita troppo Federica Iannucci, che aveva trovato bene lo spazio, ma adesso la difesa di Castelnuovo ha letto questo movimento ed è andata sistematicamente sul raddoppio. Buono l'anticipo di Leonardi sulla neoentrata Pavia e poteva essere una buona occasione. 1:43 per arrivare alla prima sirena della gara. Pallone sotto per Gatti, marcata da Miccoli. Ancora il pallone per le linee laterali, si va da Repetto che imposta il gioco, vuole il blocco di Podrug, vuole poi il tentativo di passaggio. Eccesso di generosità da parte di Maria Rossi, che spende il quarto fallo di squadra di Ponzano, il suo primo personale da d'ora in avanti. Nei prossimi minuti e 34 ogni fallo di Ponzano saranno 2 tiri liberi per Scrivia. Attenzione Podrug su Celani, se la beve come un sorbetto al limone, va a depositare 2 punti di eleganza e di classe. Emilia Podrug, è anche bello vedere queste giocatrici giocare qui al Palaciconia. Però Ponzano sta tenendo botta. Attenzione il pallone fuori per la circolazione di palla per linee esterne, vuole andare Leonardi contro Gatti, bello questo pallone per il tentativo di palla recuperata e c'è per Ponzano. Qui vediamo c'è il fallo di sfondamento, vediamo quale sarà la decisione dell'arbitro. No, soltanto palla persa, né fallo in attacco né fallo della difesa, ma soltanto palla persa. Infatti voleva sincerarsi di questa decisione anche coach Francesca Zara, preoccupata di un eventuale fallo che non ci sarebbe mai potuto essere fischiato. Palla però per Ponzano, è uscito intanto Podrug nelle file di Scrivia, ci prova Rossi da 3 e a rimbalzo Ponzano farà molta fatica questa sera, contropiede con Pavia che la dà dentro per subito il canestro di Repetto. Prova a scappare in finale di primo quarto Scrivia, più 5, che però non è il massimo vantaggio perché erano il 12-6 il massimo vantaggio delle ospiti. Prova Miccoli a partire, si trova davanti il muro di Ilaria Bonvecchio che nel frattempo è rientrata. E quindi c'è il primo fallo per Costanza Miccoli che è andata a sbattere contro l'ottima difesa di Castelnuovo, che ha cambiato sicuramente registro e ha trovato l'allungo nel finale di questo primo quarto che vede le ospiti avanti 20-15. Quinto fallo di squadra, 3 appena per Castelnuovo, anche questa è una chiave importante in un'ottica della partita. Ponzano, dicevamo, ha pochissime rotazioni perché ricordiamo manca Alessia Gvo, infortunata alla caviglia, manca anche Giovanna Martinez, sono veramente poche le giocatrici a disposizione, quindi bisognerà gestire il campo con le tante giovani del vivaio Reyer. Repetto, vuole il pallone per Pavia, pallone sotto per Gatti, deve tenerla senza far fallo. Buona la difesa del duo Miccoli-Celani, buona la partita veramente fin qui di Noemi Celani, che ha dovuto reggere il confronto contro una leader. Qui c'è il fallo su Iannucci che ha capito di provare a prendere questi contatti dentro l'area. Probabilmente c'era anche un contatto sospetto nella sua entrata, non era di questo, si lamenta di questo la panchina di Castelnuovo. C'è il cambio, fuori Miccoli ed entra Anna Matteucci, quindi altra giovane del vivaio Reyer, 2004, andiamo sempre più giù con l'età anagrafica, ma questo è anche il bello di questo campionato, che può mettere a disposizione minuti e palcoscenico a dei talenti del futuro. Abbiamo visto uscire proprio oggi le convocazioni della nazionale maschile e femminile, abbiamo visto tanti nomi giovani e quindi anche di prospettiva. Uno di questi, proprio 2 di questi per il futuro sono qui a Ponzano, non sono state convocate chiaramente, ma in ottica di crescita futura azzurra possono essere chiaramente quelle di proprio Noemi Celani e di Francesca Leonardi. Ricordiamo 2 giocatrici
in orbita Reyer, che hanno fatto il precampionato con la formazione di coach Ticchi. Intanto Iannucci è andata a segnare il primo tiro libero a sua disposizione e anche il secondo, e con 3 secondi vediamo se Castelnuovo trova il canestro del sabato sera. No, finisce un buon primo quarto, 20-17, ha tenuto bene questi primi 10 minuti Ponzano contro una corazzata come Castelnuovo. 20-17, e adesso vediamo come si evolverà il secondo quarto di questa gara. Noi ci risentiamo tra 2 minuti circa. Siamo pronti per il secondo quarto di questa partita della quarta giornata del campionato di Serie A2 Girone Nord, che Schiavon Ponzano contro l'Autosped Castelnuovo Scrivia, risultato che ha visto le ospiti bianco-rosse condurre 20-17 nel primo quarto. Un buonissimo Ponzano che ha trovato tanta energia da Federica Iannucci. E allora Celani da 3 punti ora per iniziare il quarto. Grande rimbalzo di Iannucci, veramente oggi superstar Federica Iannucci, 13 punti per lei e Ponzano a -1. Ricordiamo Federica Iannucci uscita da sesto uomo, chiaramente questo potrebbe essere un fattore non da poco. Gatti contro Micoli, grande difesa di Micoli, ora prova a prendere la linea di fondo ancora Castelnuovo, bella la circolazione di palla, il rimbalzo di Cellani con la collaborazione di Leonardi. Ora Zitkova per la palla che potrebbe valere il nuovo vantaggio di Ponzano. Vediamo se Iannucci vuole provare a tirare anche da fuori, lo fa, non è la sua specialità, peccato. Palla che rimbalza sul secondo ferro e esce subito, pallone per Repetto, si circola per linee esterne con Gatti, poi Bonvecchio, il blocco ancora di Repetto che vuole provare a far uscire dai blocchi Pavia. Buona la difesa di ancora Micoli, ancora Bonvecchio, pallone in angolo, è libera Pavia da 3 punti, bomba di Castelnuovo che ha avuto pazienza ad attaccare molto bene una difesa ordinata da parte di Ponzano. Ora bello l'assist no look di Zitkova per Costanza Micoli, che mette a posto la mano e va a depositare altri 2 punti per Ponzano. Partita gradevole in questi primi 12 minuti. Pavia per ancora Repetto, si va per linee esterne, vediamo il pallone sotto per Gatti, bello la sfida tra Gatti e Micoli che non deve saltare, sbaglia Gatti, il rimbalzo di Iannucci che sta veramente facendo le pentole ai coperchi oggi. Iannucci deve stare attento a non esagerare. Micoli rallenta il gioco, si affida con il consegnato a Leonardi che prova a armare il tiro da 3 punti. Il tiro di Leonardi non va, e anche questa è importante, attenzione a non spendere falli sciocchi
in quella parte del campo. Bonvecchio va subito a dare il pallone fuori per Repetto, che sbaglia. Grande rimbalzo di Gatti. Ed ecco, a proposito di falli ingenui, quello di Costanza Miccoli, ed è il secondo fallo per Costanza Miccoli. Subito entrano forze nuove per Castelnuovo. Fuori Gatti, rientra Podrug, fuori Bonvecchio, rientra Madonna, esce Miccoli con 2 falli e entra il numero 12 Anita Carraro, quindi anche per lei minuti importanti. Ora Zitkova su Repetto, rimane sul blocco, provano a giocare sotto. Buono l'intervento di Zitkova in anticipo. Finora molto bene la difesa di Ponzano con Zitkova che va fino alla fine. Forse c'è fallo su di lei, eccolo che arriva. 2 tiri liberi, e se Ponzano difende così la partita potrebbe anche prendere una piega inattesa. Secondo fallo per Tamara Maria Madonna, ci sembra di aver visto come segnalazione. 2 tiri liberi per Teresa Zitkova, ancora a secco di punti oggi, primo assegno per lei. Importante che si sblocchi anche Teresa Zitkova. -1 Ponzano, 7:29 all'intervallo lungo. Assegno Teresa Zitkova, 23 pari. E allora il pallone per Repetto, lato destro del fronte d'attacco di Castelnuovo. Gira la palla per i blocchi. Attenzione, naturalmente vogliono liberare Podrug sul mismatch con Zitkova, ma si capiscono male. Prova a partire Ponzano con la palla sotto e ingenuità, peccato. Grandissima occasione persa da Ponzano. Zitkova non ha letto l'ottima posizione difensiva di Castelnuovo, è andata a sfondare. Peccato, perché Iannucci aveva già depositato il canestro del vantaggio. Sbavatura difensiva, anzi offensiva, e di nuovo palla per Castelnuovo. Brava Celani a provare a anticipare Podrug, e sicuramente è un incentivo per lei. Buoni gli anticipi difensivi di Ponzano finora. Ancora il pallone per Pavia, vuole prendere posizione profonda e va a canestro D'Angelo. Anche questo, come potete vedere, una delle chiavi dell'incontro. Coach Zara ha preparato bene la sfida, dando naturalmente maggiore profondità alla sua squadra. Carraro prova a partire su Podrug, anche qui diciamo a differenze chilometriche di esperienza. Poi Leonardi lamenta un fallo, ma qui bisognava attaccare il ferro. Pallone ancoramente per la tripla di Pavia, bomba di Enrica Pavia, e il 5-0 di break di Castelnuovo. Ne parlavamo proprio prima dell'inizio della gara, che una delle speranze che può avere Ponzano è che Castelnuovo incappi in una serata deficitaria al tiro. Finora le percentuali della formazione ospite invece sono più che eccellenti, e naturalmente le ultime 2 bombe hanno fatto la differenza. Ora qui chiaramente il time out di coach Nicolas Zanco deve servire anche a tenere alto il morale di queste ragazze, che ricordiamo una squadra giovane, e quindi non deve commettere tra virgolette lo stesso errore fatto contro Mantova, quando al termine dei primi 2 della serie di bombe la squadra si è sciolta, e qui naturalmente bisogna subito fermare l'emorragia di spirito e quindi vedere con che faccia tornerà in campo Ponzano, che ricordiamo deve fare anche i conti con un po' di fatica, quella fatica che è dovuta naturalmente, nonostante la giovane età, al fatto di un minutaggio che sarà centellinato per gli infortuni. Ricordiamo che in questo momento sono tanti, andiamo a memoria: Camporeale, Martinez, Egvo, Deste e Rescifina, 5 giocatrici. Veramente penso che possiamo dire senza timore di essere smentiti che in questa prima parte di campionato Ponzano sia la squadra più sfortunata di tutta la Serie A, perché 5 infortuni sono veramente tanti. Vedremo se poi la società potrà intervenire sul mercato. Pallone per Carraro, qui forse c'era un contatto su Podrug non fischiato,
Allora il pallone per Leonardi che va da Iannucci che prova a armare il tiro da 3 punti. Federica Iannucci. Attenzione che c'è stato, gli arbitri fermano il gioco perché ovviamente c'è stata una manata involontaria a rimbalzo tra Leonardi ed Angelo. Resta il fatto che il canestro è valido di Federica Iannucci, quota 16. Federica Iannucci, 16 dei 26 punti di Ponzano portano la sua firma. Ci fa un gran bel piacere vedere Federica Iannucci in questo stato di forma. Arriva il fallo di Celani, è il secondo per la giovane giocatrice Scuola Reire. Anche qui adesso bisogna vedere cosa si può inventare coach Nicolas Zanco, che ha Matteucci da poter tentare come libero, come lungo di scorta. Attenzione, ancora il pallone per D'Angelo, bella la palla recuperata da Carraro e adesso c'è anche una sorta di superiorità per Ponzano con Zitkova che dà una palla difficile a Leonardi. Vediamo se tira Zitkova, è libera da 3 punti, importante! Teresa Zitkova, il sorpasso di Ponzano, 29-28, 5-22. Si scalda anche un po' il tifo del Palacicogna, che come noi è un po' incredulo a vedere questa prestazione delle ragazze di Ponzano. Podrug a segno con un gancetto che è di classe di scuola talento. Nuovo risponde subito, fallo qui evidentissimo. Attenzione perché vediamo, piccolo problema per Zitkova, superato, fallo del numero 13 Colli. C'è il cambio, rientra Gatti, probabilmente vediamo chi esce. Chiedeva i tiri liberi coach Nicolas Zanco, non di questo avviso agli arbitri. È uscita D'Angelo per Castelnuovo, è rientrata Gatti, quindi alza il proprio quintetto. E ancora una super Iannucci a giocare in post basso, incontenibile. Federica Iannucci, 18 punti ora zona per Ponzano. Il pallone per Gatti, dimenticata, e questo è quello che non deve succedere nella zona di Ponzano. Bisogna sfidare a questo punto Castelnuovo a tirare da fuori. Carraro, ma non prendere i tiri da sotto canestro ad alta percentuale. Grande movimento di Zitkova che fa tutto bene, poi sbaglia la cosa più facile. Peccato, grande movimento di Teresa Zitkova. E ora nuovo fronte offensivo e altra nuovamente a uomo Ponzano con il pallone dentro per Podrug che sbaglia il rimbalzo strappato da Leonardi. Ma ci sentiamo di condividere la protesta di coach Zara perché abbiamo sentito fino qui lo schiaffo ricevuto da Podrug. Ora va dentro Zitkova, a segno Teresa Zitkova sfruttando il pick and roll e nuovo vantaggio di Ponzano, 33-32. Madonna per Pavia, ancora Podrug gira e naturalmente devono sfidarle a tirare. Eccola qui la tripla di Madonna da 3 punti. È un po' la chiave, un po' la scommessa che deve fare Ponzano questa sera in questi ultimi 3 minuti e 30, 35 a 33. Rischia l'infrazione di passi. Attenzione che poi lotta a rimbalzo Ponzano sul tiro di Iannucci corto, il contropiede per Colli, bello questo contropiede, c'è un fallo al limite dell'antisportivo. Vediamo, attenzione perché vediamo Zitkova che è caduta malissimo. Speriamo non sia niente di grave per Teresa Zitkova perché ha preso una brutta botta. C'è il fallo e ora il cambio, fuori Celani con 2 falli, dentro Miccoli con 2 falli. Si spera che l'esperienza di Miccoli possa naturalmente aiutare. Ci sono 2 tiri liberi per Pavia. E naturalmente l'energia e anche le forze più fresche nei finali di tempo si fanno sentire per Ponzano, che ora deve reggere il colpo, tenere duro fino alla fine di questo primo tempo. 2 tiri liberi per Pavia che va a segno solo Rettina. Parlavamo proprio anche della scommessa su cui deve puntare Ponzano. Non se ne vogliono gli amici da Scrivia, ma chiaramente
l'errore al tiro, ma rimbalza di Gatti. Dicevamo proprio sulle percentuali al tiro. Madonna, per Pavia, pallone dentro per la palla persa, scusate, per Podrug. Attenzione che qui c'è una protesta evidente di Podrug nei confronti degli arbitri. Se non apprezza il trattamento energico di Miccoli, ma è evidente che un po' di contatto c'è stato. Ora zona anche per Castelnuovo, che naturalmente sfida le percentuali evidentemente più basse di Ponzano. Prova Miccoli, è un tiro che non va al rimbalzo di Leonardi, che va su, forse c'è fallo qui su Leonardi. Togliamo anche il forse, fa il pari con quello non fischiato, però dall'altra parte su Podrug. Attenzione alla tripla dall'altra parte, sbagliata da parte di Bonvecchio, anzi no scusate, di Colli. E Ponzano che ha la palla del possibile pareggio, ma comunque per rimanere in scia a Castelnuovo sarebbe importante restare attaccata a questa partita. E palla persa, questa brutta lettura di Leonardi su Miccoli. Questi sono palloni troppo pericolosi da dare dentro l'area, bisogna avere pazienza, farla circolare per linee esterne. E palla nuovamente recuperata da Castelnuovo, che fin qui ha giocato una partita al limite della perfezione. Qualcosina, qualche sbavatura in difesa soprattutto su Iannucci, che è stato l'effetto. Attenzione qui, eccola qui, libera da 3 punti, bomba di Madonna, e c'è il time out, il secondo necessario, immediato, richiesto da coach Nicolas Zanco. E qui si vede la differenza dei talenti in campo, la quotatura delle due squadre. Sicuramente due squadre di tasso tecnico differente. Avete visto come da un blocco si sono presi un tiro facilissimo, dall'altra parte bisogna sempre stare a costruirsi delle buone situazioni di tiro. Ora prova a scuotere le sue Nicolas Zanco, cercando anche di far capire alle proprie ragazze che è inutile continuare a lamentarsi per eventuali mancati fischi, che ormai abbiamo capito non sono sindacabili. Il gioco continua, questa è una delle caratteristiche dello sport, bisogna continuare a giocare, soprattutto bisogna anche ritornare a nella mentalità che si gioca, si sta giocando, e quindi questo è un aspetto importante. Non siamo più, dobbiamo riprendere i ritmi del gioco tutti quanti. E adesso vediamo come Ponzano usa le cartucce di questi ultimi 2 minuti di questo secondo quarto. Sarà importante non affondare. Rientra Matilde Bianchi per dare un po' di fiato a Francesca Leonardi, quindi si abbassa ancora di più il quintetto di Ponzano. Iannucci praticamente gioca da pseudo 4, prova ancora la zona, ma è la chiave che doveva usare Ponzano. Prova ad andare dentro Iannucci, sbaglia, rimbalzo di Gatti. E ora attenzione al bellissimo assist no look, bellissimo, bellissima la transizione di Castelnuovo, un cioccolatino, l'assist di Madonna, addirittura no look per la corsa di Podrug. Meraviglie, azione che meriterebbe una, se ci fosse una top 10 della Serie 2. E il parziale adesso di Castelnuovo si sta gonfiando, era un po' il rischio che vi avevamo preannunciato in corso di partita. Sbaglia anche il rimbalzo, ma la palla è conquistata dalla stessa Podrug, e che può ricominciare a giocare. 1 minuto e 35, speriamo che non siano i 95 secondi che decidono questa partita. Il tiro sbagliato, rimbalzo di Podrug, ancora per dentro per Colli, e le nostre paure sono diventate realtà. Parzialone che di fatto rischia di essere quello che chiude la partita con 2 tempi di anticipo. Pallone per Zitkova, ancora la zona, ma in questa squadra non gioca più nessuno. Eccola qui la paura che avevamo. Preso il break, è finita la benzina. Prova il cambio, fuori Zitkova, dentro Celani. Ma obiettivamente,
sentiamo anche di fare i complimenti a Ponzano, perché per 17 minuti se l'è giocata alla pari con una squadra come Castelnuovo, che è venuta qui a imporre una pallacanestro al limite della perfezione. Ha segnato 43 punti la squadra di Castelnuovo, ma è poi chiaramente poi l'energia difensiva a fare la differenza. Prova ancora Madonna che va dentro, tutto facile. È un burro ormai la difesa di Ponzano, quello che era stato poi uno degli aspetti importanti. Ha preso 25 punti in questo quarto Ponzano, troppi, ma ora rischia di un'altra palla persa e c'è il fallo che potrebbe essere antisportivo. Fallo della difesa di Castelnuovo, e ci sentiamo di condividere le proteste della panchina di Castelnuovo. C'è il richiamo alla panchina di Castelnuovo, che probabilmente non tanto allo staff, ma crediamo al dirigente accompagnatore che è qui sotto di noi, che ha protestato in maniera veemente. Sentiamo di dire che probabilmente sul contatto il fischio era girato, per essere anche corretti, ma questa è stata l'interpretazione dell'arbitro, quindi Ponzano può provare a ricucire un attimino questo strappone di fine quarto. Palla toccata per ultima da Enrica Pavia. 7 secondi per il tiro di Ponzano, e naturalmente quello che non aveva fatto la difesa individuale lo sta facendo la zona. È un po' nella chiave della partita di Ponzano, lo sta facendo chiaramente la chiave tattica di Castelnuovo. Ora va dentro Iannucci, sfortunata nel rimpallo. Ora vediamo l'ultimo possesso sarà per Castelnuovo, e quindi sicuramente Ponzano chiude a 33. Vediamo a quanto chiude Castelnuovo. Il tiro a segno, solo retina per Ilaria Bonvecchio. Suona la sirena di questo secondo quarto che è una mezza sentenza sulla partita. Negli ultimi 3 minuti Castelnuovo ha messo la freccia e ha messo anche una seria ipoteca sulla partita. 47 per le ospiti, 33 per Ponzano, che è stata in partita, vi abbiamo detto, per 17 minuti. Abbiamo visto una bellissima Ponzano, ma chiaramente più di così la squadra di coach Zanco non può pretendere, tra assenze, infortuni e indisponibilità e un po' di inesperienza. Di fronte c'è una corazzata. Fin qui sicuramente le previsioni della vigilia sono state ampiamente rispettate. Vedremo che cosa ci riserverà questo secondo tempo. Noi ci sentiamo tra un po', anzi non ci risentiamo con il sottoscritto, ma con il collega Mirko Villanova, che vi racconterà le emozioni di questo secondo tempo tra Schiavon Ponzano, Castelnuovo Scrivia.